Buongiorno e ben ritrovati con l'informazione flash di New Sicilia, i principali titoli della mattina. Operazione della Guardia di Finanza di Catania che ha arrestato 7 persone accusate di traffico organizzato di rifiuti, truffa, falsità commesse da pubblici impiegati incaricati di servizio. L'indagine è partita dalla denuncia dell'azienda per cui lavoravano alcuni fra gli arrestati. Ci sono altri 2 indagati per la strage di Casteldaccia. L'incidente sul lavoro costato la vita a 5 operai che lavoravano alla rete fognaria del comune nel Palermitano. Gli indagati sono l'amministratore unico di Tech, ditta appaltatrice, e il direttore dei lavori e responsabile della sicurezza di AMAP. Dopo le indiscrezioni degli scorsi giorni, adesso arriva la conferma ufficiale sul ricorso per l'annullamento del provvedimento di assegnazione della gara di cessione dell'ex Bluetech di Termini Imerese alla Pelligra Italia Holding. L'atto è stato depositato al TAR del Lazio per conto delle società escluse. Una barca con a bordo 50 persone è stata segnalata alla deriva nel Mediterraneo centrale. L'informazione proviene da Alan Fon, che ha ricevuto una richiesta d'aiuto direttamente dai migranti. Tra i passeggeri ci sarebbero anche 13 bambini. Tutto pronto per l'inizio dei playoff del Catania che prenderanno il via questa sera nella sfida contro l'Atalanta Under 23. Fischio d'inizio alle 20:30 allo stadio comunale di Caravaggio nel Bergamasco. Ed è tutto per questa edizione. Tutti i dettagli su queste notizie li trovate come sempre sul nostro sito www.newsicilia.it. Grazie per averci seguito e arrivederci.